L'immorte Pierino, la lezione è cominciata da più di un'ora Ma si, è veramente, sono andato a famontare la vacca che abbiamo in campagna La vacca? Si E non poteva pensarci tuo padre? Si ma Ertoro, Ertoro è meglio Cominciamo subito? Si ammazza quanto so bello Certo che so proprio bello E guarda che profilo Che cosa stavate facendo? Io le stavo prendendo E io gliele stavo dando E tu? E io ho buttato della carta dalla finestra Male, lo sai che non si devono sporcare le strade Io lo so E tu chi sei? Io sono della carta, signorina Allora Hai finita di fare l'idiota? Io si Adesso dobbiamo Ma che fa lei? Come si permette Trattare così un bambino? Un bambino? Si Ma che fa a me? Se fosse mio figlio la denuncia Ma capito? Ma questo non è il suo figlio Ma no Questo è un figlio di una buona donna Capito? Lo so ogni volta che mi vede che mi dice No, non saprei Se io monto la cagnetta E perché? E perché così mi fa un cane poliziotto Anche io voglio fare una frase sul verbo mescere Va bene, vieni avanti Dunque Sentiamo Mi madre ha deciso di comprarmi i calzoni lunghi E che cosa vuol dire? Perché con quelli corti mesce Mesce di fuori acontecere Oh, si Oh, ti ha detto male con qua Si Perché tuo padre con due gli ha detto bene Oh, hai letto qua? Si Dice che in Svezia danno 50.000 lire L'homini che vanno con le donne E beh, uno ci potrebbe pure campare Si, ma te che ci vai con 100.000 l'hanno? E lassalo perdere, gazzino, che c'ha pure ragione Che cosa è stato, mammina? Niente, è stato il cannone che annuncia mezzogiorno, tesoro Ma signora, allora deve regolare il culo perché gli va un quarto d'ora indietro E tu faccia da culo, fammi un cappuccino Cappuccino e un cornetto Eh no, Pieri, tu così al barista non devi di più, eh Vabbè, giusto perché lei, faccia da culo, non ne lo dico più Quando ha finito da fare il clistere, mi fai un cappuccino? Ma va, va La tua e i fei, le fiori? Questa è Parigi a primavera Signorina Brava Stai zitto tu Brava Ed ora passiamo ad un altro argomento Signorina, signorina Che c'è Pierino? Ce l'ho pure io una città con oggettino caratteristico Fammelo vedere Che l'oggettino o la città? La città Pierino, la città Eccola qua Che cos'è? Questo Ci cago di notte Che cos'è? Grazie a tutti.